DIA DINOSAURO La cena non avrai neanche il dolce Aspetta, ha detto che non possiamo avere il dolce? Lui arrabbia Ci tiene molto che Riley non subisca ingiustizie È così che la vuoi mettere, vecchio? Niente dolce? Oh, certo che mangeremo la cena Non appena tu avrai coiato questa! Ehi, Riley, Riley, arriva un aeroplano Oh, aeroplano, abbiamo un aeroplano, ragazzi Grazie a tutti!